Ciao Lola, io sono il Salutatore e ti dico un saluto a tutti i tuoi fan che ti seguono da sempre. Ma grazie infinite. Allora, intanto auguri a tutti quanti, questo sarà un altro di grandi vittorie. Ecco, dal 2020 in poi, io ti ricordo. No, ma già da oggi iniziamo a vincere, oh? Esatto, esatto. Ti regalo la maniera del Salutatore, ecco. Ciao! È mitica! Ciao!